UNTER GRIBEN LASEN GLOBEN C'era una bella trasmissione Lei l'ha rovinata Luciani, io ho telefonato per dirle Io la voglio vivo, la voglio con le parolacce La voglio piena di contraddizioni Non vi affanculo, dita le parolacce Perché è nel contrasto che c'è la vita Questa è la 24, vero?